Grazie a Nicola Lesini. E adesso ancora una lettura tratta da Pasolini. Vi presento Andrea Barbetti, Maria Beatrice Tripputi e Guido Rosolia. Il pianto della scavatrice di Pierpaolo Pasolini. Solo l'amare, solo il conoscere conta, non l'aver amato, non l'aver conosciuto. Da angoscia il vivere di un consumato amore, l'anima non cresce più. Ecco, nel calore incantato della notte, che piana qua giù, tra le curve del fiume e le sopite visioni della città sparsa di luci, scheggia ancora di mille vite, disamore, mistero e miseria dei sensi, mi rendono nemiche le forme del mondo, che fino a ieri erano la mia ragione d'esistere. Annoiato, stanco, rincaso per neri piazzali di mercati, tristi strade intorno al porto fluviale, tra le baracche e i magazzini misti agli ultimi prati. Lì, mortale il silenzio, ma giù, a Viale Marconi, alla stazione di Trastevere, appare ancora dolce la sera. Ai loro rioni, alle loro borgate, tornano su motori leggeri,
in tuta o coi calzoni di lavoro, ma spinti da un festivo ardore. I giovani, coi compagni sui sellini, ridenti, sporchi, gli ultimi avventori chiacchierano in piedi con voci alte nella notte, qua e là, ai tavolini dei locali, ancora lucenti e semivuoti. Stupenda e misera città, che mi ha insegnato ciò che allegri e feroci gli uomini imparano bambini, le piccole cose in cui la grandezza della vita in pace si scopre, come andare duri e pronti nella ressa delle strade, rivolgersi a un altro uomo senza tremare, non vergognarsi di guardare il denaro contato con pigre dita dal fattorino, che suda contro le facciate in corsa in un colore eterno d'estate, a difendermi, a offendere, ad avere il mondo davanti agli occhi e non soltanto in cuore, a capire che pochi conoscono le passioni in cui io sono vissuto, che non mi sono fraterni eppure sono fratelli, proprio nell'avere passioni di uomini che, allegri, inconsci, interi, vivono di esperienze ignote a me. Stupenda e misera città, che mi hai fatto fare esperienza di quella vita ignota, fino a farmi scoprire ciò che in ognuno era il mondo. Una luna, morente nel silenzio che di lei vive, sbianca tra violenti ardori, che miseramente sulla terra muta di vita, coi bei viali, le vecchie viuzze, senza dar luce abbaiano, e in tutto il mondo le riflette lassù un po' di calda nuvolaia. È la notte più bella dell'estate. Trastevere, in un odore di paglia di vecchie stalle, di svuotate osterie, non dorme ancora. Gli angoli bui, le pareti placide, risuonano di incantati rumori. Uomini e ragazzi se ne tornano a casa, sotto festoni di luci ormai sole, verso i loro vicoli, che intasano buia e immondizia, con quel passo blando da cui più l'anima era invasa, quando veramente amavo, quando veramente volevo capire. E, come allora, scompaiono cantando. Nella vampa abbandonata del sole mattutino, che riarde, ormai, radendo i cantieri, sugli infissi riscaldati, disperate vibrazioni raschiano il silenzio, che perdutamente sa di vecchio latte, di piazzette vuote, di innocenza. Già almeno dalle 7, quel vibrare cresce col sole, povera presenza d'una dozzina d'anziani operai, con gli stracci e le canottiere arsi dal sudore, le cui voci rare, le cui lotte contro gli sparsi blocchi di fango, le colate di terra, sembrano in quel tremito disparsi. Ma tra gli scoppi testardi della benna, che cieca sembra, cieca sgretola, cieca afferra quasi non avesse meta, un urlo improvviso, umano, nasce e a tratti si ripete, così pazzo di dolore che umano subito non sembra più e ridiventa morto stridore. Poi, piano, rinasce nella luce violenta tra i palazzi accecati, nuovo, uguale, urlo che solo chi è morente nell'ultimo istante può gettare in questo sole che crudele ancora splende, già addolcito da un po' d'aria di mare. A gridare straziata da mesi e anni di mattutini sudori, accompagnata dal muto stuolo dei suoi scalpellini, la vecchia scavatrice, ma insieme il fresco sterro sconvolto o nel breve confine dell'orizzonte novecentesco, tutto il quartiere è la città, sprofondata in un chiarore di festa, è il mondo, piange ciò che a fine ricomincia, ciò che era riarbosa aperto spazio e si fa cortile, bianco come cera, chiuso in un decoro che è rancore. Ciò che era quasi una vecchia fiera di freschi intonachi sghembia il sole e si fa nuovo isolato, brulicante in un ordine che è spento dolore. Piange ciò che muta, anche per farsi migliore. La luce del futuro non cessa un solo istante di ferirci, è qui che brucia in ogni nostro atto quotidiano, angoscia anche nella fiducia che ci dà vita, nell'impeto gobbettiano verso questi operai che muti innalzano nel rione dell'altro fronte umano il loro rosso straccio di speranza. Grazie Andrea, grazie Beatrice, grazie Guido. Ed ora ancora una volta sul palco con la loro energia, Banda Llorona.
Thank you.